Buonasera a tutti, siamo qui con l'MVP Umberto Ferri, autore di una doppietta, anche gol decisivo per la vittoria, 3-2, partita molto tirata. Cosa vuoi dire a riguardo? È stata una bella partita, combattuta. Le avversari pure erano forti, ci hanno messo in difficoltà in alcune azioni, però l'abbiamo riuscito a portare avanti. A livello personale, cosa conta per te soprattutto questo gol decisivo? Sono Però contento per questa vittoria e ringrazio il mister e tutto lo staff. ti faccio un'ultima domanda veloce. Come vi vedete in questo torneo e a chi la dedichi questa partita? La dedico alla squadra e in questo torneo ci vediamo sempre per vincere. Va benissimo.